I miei genitori e i miei nonni erano rigorosamente dialettofoni, ma con me parlavano altrettanto rigorosamente in italiano. Perché? Perché il dialetto era la lingua dei poveri, la lingua di purete e conquistare l'italiano significava conquistare un gradino nell'avanzamento sociale. C'era però qualcuno che trasgrediva a questa norma non detta, non esplicitata ed era mia nonna che era prodiga di parole, di detti e proverbi e sentenze in dialetto. E ne ricordo una, mi è affiorata la mente una, una frase che mi diceva spesso, ma te miro un chesca la chesa ma dos, a te miro non cade la casa addosso. Perché? Perché come succedeva all'epoca, quando noi bambini arrivavamo a casa, facevamo i compiti, mangiavamo e poi via fuori, si stava abitualmente fuori, finché la mamma non ci chiamava, miro vieni a casa, naturalmente miro non tornava a casa, poi guarda che è venuto tuo babbo, mando lui e allora si andava a casa. Mi è venuta in mente questa frase, proprio ora, perché la devo per forza smentire, sono costretto a negarla, sono costretto a negare l'immensa saggezza popolare di mia nonna e rischiare che mi caschi la casa addosso. Ciao, sono Francesco Gabellini e voglio leggervi una poesia di Raffaello Baldini che in questi momenti in cui lo stare insieme è diventato praticamente impossibile ed è una cosa insomma che ci destabilizza abbastanza piuttosto. Ecco, questa poesia è secondo me una poesia da salvare e ed è anche comunque una poesia adatta a questo periodo, si intitola INDO, INDUE. ma sei un'immensa? Senta in sei un'immensa, in-dissi in-d outras했습니다, perché si insegna Сent fai un'immensa? La gente invece lo deciso in massa, a lasciarmi una trentenita senza alc Вторil burdel, È contente. «Astem insieme?» «Cumbo di niente, starete a chevi?» «Nei, insieme!» «Più che sei e pezle, stai insieme?» «Leo un'enta roba, tanto in corso?» «No, es ne in corso!» «L'ho, essi poc!» «L'è come non essi!» «L'ho, io ho bisogno di essi in tent!» «Un sent, un mello, un dismello, un sent mello!» «Que me, hai sostengo me!» «Per San Martino, alla festa della piva!» «Manebbe il quinto, reit, rocce!» «Perché il quinto rocce è tutta un ruggidezzo, se non è un terniccente!» «E parlò l'allegria, l'era un casin!» «E me ha le sette, temez!» «Succa teica, un pareva, ma da buono, da essere per me!» «Invece, in due, te lì, la sera, a casa!» «Un certo momento, smorta la televisione!» «Ciaccare un po'!» «Lila va là, la torna!» «Sorpresa, due gelè, tua crema o cioccolata!» «Ciaccare un po' di ogni tempo, scappa!» «U sbattiposti!» «A manier fura!» «E cino!» «E cino non è una roba!» «Com'è da bordello al folly!» «U stai lì, tutti i dei sette, incantati!» «Sobbendo le volte da di quel di drì, io sempre ho un caragno!» «Silenzio!» «Bu, fine!» «Ussendo le luci!» «Egna svigeis!» «Tessù è basto niente!» «Che ti tiene capote!» «Che la slinfeila!» «Talla strana!» «Non la massa!» «Sna... «Sintela!» «Ecco, grazie!» «Speriamo di poterci rivedere presto!» «Ciao!»